Nel 1975, a quanto pare, $3 erano più che sufficienti per diventare grossi. Questo grazie a un libretto di allenamento di neanche 30 pagine dove all'interno c'era tutto quello che ti serviva. La qualità, la sicurezza, la validità di queste informazioni urlano appena si legge il nome dell'autore su questo booklet. Arnold Strong. Sì, stiamo parlando di lui, non è un errore di stampa né un lontano parente giunto in America prima di lui. Si tratta di Arnold Schwarzenegger. Non è situazione adatta, o almeno non oggi, per poter illustrare la sua vita, ma vale la pena raccontare questo curioso e piccolo dettaglio. Tra gli anni 60 e gli anni 70 era usanza comune tra i bodybuilder riassumere la loro attività, il loro allenamento, la loro alimentazione in piccoli opuscoletti di poche pagine che dopo andavano a vendere ai seminari, ad altri eventi sportivi, eccetera, eccetera, eccetera. Era un'opportunità molto economica per qualsiasi culturista di poter dare dritte a principianti, avanzati e di poter divulgare così il bodybuilding, oltre a essere una furba tecnica di marketing. Per Arnold, al tempo Mr. Olympia, la fama di certo non era un problema, ma il suo cognome sì. Era impronunciabile, difficile da scrivere e da memorizzare. Quindi o non lo scriveva proprio, oppure lo sostituiva con Strong. Più facile, inglese ed è anche più figo. Perciò Arnold, come già accennato prima, inizierà la sua attività come divulgatore della scienza dell'allenamento grazie a questi opuscoletti, in inglese chiamati booklet. Alcuni erano semplici album fotografici, altri erano manuali sull'alimentazione, alcuni andavano ovviamente a parlare in maniera specifica dello sviluppo di quel preciso gruppo muscolare, gambe, spalle, petto, braccia. Alcuni invece andavano a mirare allo sviluppo dell'intero corpo. Per quelle povere creature sottopeso, sovrappeso, costrette ad allenarsi solo a casa a causa della mancanza di palestra nei dintorni, Arnold giunge in soccorso, proponendo un allenamento iniziale a corpo libero. Allenamento dedicato ai neofiti o a persone che hanno poca disponibilità di tempo ad allenarsi. Gli esercizi basici fondamentali del corpo libero, secondo Arnold, sono 6, i cosiddetti Basic 6. Bent leg raises, bent leg sit-ups, floor dip push-up, chair pull-ups, squat rialzato sui talloni e un po' di jogging sul posto. Si inizia l'allenamento con 4 sedute a settimana, una sola serie per ogni esercizio e 2 minuti di pausa tra una serie e l'altra. L'obiettivo è ad ogni allenamento della stessa settimana aumentare di 1 a 2 ripetizioni per esercizio. La settimana successiva stessa logica, ma con una serie in più negli Australian pull-up, negli squat e nelle push-up. Ogni settimana si ripeterà questo aumento di serie in questi 3 esercizi fino alla 6ª settimana, dove verrà aggiunto un quinto allenamento composto solo di 6 serie da push-up. Dopo 2-3 mesi, cambio totale. Trazioni presa larga, dip alle parallele, chin up e degli handstand push up. 5 serie da 5-6 ripetizioni l'una e 3 sedute settimanali. Giunti a questo punto Arnold fa un chiarimento, e cioè che i guadagni raggiungibili con un approccio del genere prima o poi giungono a un termine, rendendo obbligatorio il passaggio all'allenamento con i pesi. Dette in poche parole, sono 2 le opzioni. Se hai una palestra distante ci vai lo stesso, se no te la fai a casa, basta che inizi. Vai in palestra, ti cambi, entri in sala pesi, un paio di sit-ups come riscaldamento e poi si può iniziare. L'allenamento durerà 3 mesi e sarà una full body composta da 10 esercizi da svolgere 3 volte alla settimana. Gli esercizi selezionati saranno principalmente multiarticolari con pochi complementari in modo da dare uno stimolo profondo alla fibra del muscolo. In ordine cronologico: squat, distensioni su panca piana, panca inclinata, trazioni presa larga, rematore col bilanciere, lento dietro da seduto, curl con il bilanciere, French press col bilanciere, oppure chiamato skull crusher, stacchi da terra e infine l'immancabile calf machine. La scheda a fine percorso raggiungerà un volume di 5 serie per esercizio, ma solo nelle trazioni, nella panca inclinata e nel calf machine. Bisognerà tenere costante il peso di serie in serie. Negli altri si inizierà la prima serie con 8 colpi, poi si ripeterà lo stesso numero di ripetizioni aumentando il carico, aumentandolo un'ultima volta nella terza serie, ma stavolta con 2 ripetizioni in meno. Da lì carico e ripetizioni rimarranno uguali anche per le ultime 2 serie. Unica eccezione è lo stacco da terra, dove si potrà aumentare il carico di serie in serie e con un range di ripetizioni tra le 3 e le 5. Infine, ritornando agli esercizi con carico stabile, le ripetizioni si aggireranno tra le 6 e le 8 nella panca inclinata, tra le 8 e le 10 nelle trazioni e tra le
10 e le 12 nel Calf Machine. Se siete i principianti iniziate con 2 serie per esercizio, o 3 se siete degli intermedi, andando poi ad aggiungere un'ulteriore serie ma non in tutti gli esercizi contemporaneamente. Dopo il primo mese solo negli esercizi con aumento di carico e solo il mese ancora dopo in quegli esercizi con il carico stabile e così via fino a raggiungere le 5 serie allenanti richieste. La spiegazione di Arnold finisce qui? Assolutamente no. Il signor Strong infatti chiarisce che si può aumentare il carico solo se saremo capaci di fare 2 o 3 ripetizioni in più in quell'esercizio. Vanno bene ogni tanto le tecniche di intensità come le ripetizioni forzate, ma solo se si è avanzati e non in tutti gli esercizi, solo 1 o 2 per volta. Per quanto riguarda l'ultimo capitolo, quello sull'alimentazione, Arnold chiarisce che è necessario un aumento del consumo calorico da un 30 a un 100% rispetto a quello che già consumiamo. Meglio iniziare con calma, con un 25% in più e dividendo le calorie in 6 pasti distanziati di 2-3 ore l'uno. Il quantitativo proteico giornaliero richiesto sarà di 2 grammi per chilo di peso corporeo, bisognerà aumentarlo nei giorni di allenamento e bisognerà recuperare queste proteine sia da fonti animali che da fonti vegetali. Se si vuole mangiare pane, mai bianco ma solo integrale o di segale, concessi liberamente frutti oleosi, frutta, verdura, minestroni e tanto latte. Per un successo garantito nei vostri allenamenti, realizzatevi un diario di allenamento, fatevi spesso varie foto con varie angolazioni e varie luci, rispettate le tecniche di esecuzione e le pause, ma soprattutto non chiacchierate. Il diventare grossi richiede concentrazione, determinazione, entusiasmo e i giusti sforzi.